Non sembra, e non sempre accade, che urla o piega. Talvolta è quieto, altra ed improvviso spalanca il mare, dissolve il cielo, inganna gli occhi, quando si plaga, lascia qualche legno e tanto stupore, rarissime volte nel silenzio e nell'obbrio. Senti, s'apre un suono che lo rappresenta, forte, tenero, selvaggio, ostinato nelle sue carezze, come noi davanti l'intemperie. Ogni distacco, seppure lieve, lascia tracce. Ogni oggetto rimane immobile così come lo hai lasciato, scomposto, disordinato. Le tracce dei nostri corpi in tempesta. Questo è il vero nome del vento. A volte il vento... Tu.